4, 3, 2, 1, vai, 100 e destra 1 gira, destra 1 gira, sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga per destra 5, 50 e ritarda destra 2 più gira poco, ritarda destra 2 più gira poco, 30 ritarda sinistra 2 più gira sì, ritarda sinistra 2 più gira sì, in sinistra 3 più, sinistra 3 più, per destra 4, per destra 4, 50 e destra 2 meno sì, destra 2 meno sì, 30 e sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, 50 e sinistra 1 gira attenzione, sinistra 1 gira attenzione, per destra 3 meno, destra 3 meno, in destra 4, per sinistra 3 in subito tornante destro, subito tornante destro, sinistra 3 no, sinistra 3 no, taglia destra 4, per sinistra 3, 50 e tornante sinistro, tornante sinistro, taglia subito destra 4, taglia subito destra 4, per sinistra 4, per destra 4 media, destra 4 media, 50, tornante destro, tornante destro, 100 sinistri, e sinistra 2 meno, sinistra 2 meno, 30 e destra 3, chiude 2 sul ponte, destra 3, chiude 2 sul ponte, accenno sinistro, 60 e sinistra 4 meno media, sinistra 4 meno media, 50 e sinistra 3, sinistra 3 per destra 5 lunga, destra 5 lunga, per accenno sinistro 100, dosso, accenno sinistro e accenno destro, per sinistra 4 meno attenzione, accenno sinistro per accenno destro, per sinistra 4 meno attenzione, per destra 4 lunga, destra 4 lunga, per sinistra 4 lunga, molta attenzione, 50 e destra 4 meno, destra 4 meno per sinistra 4, sinistra 4 e sinistra 4, per ritarda destra 3, ritarda destra 3, 100, dosso e sinistra 5, 200, 200, sacrifica sinistra 4 meno per destra 3, gira, sacrifica la destra 4 meno, sinistra 4 meno per destra 3, gira, per sinistra 3 che taglia destra 4, 50 e ritarda poco sinistra 3, media no, sinistra 3, media no, 80 e destra 2, destra 2, 30 e sinistra 3, gira, sinistra 3, gira, 80, e sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, taglia destra 5, 4 meno taglia destra 5, 100 sinistri e ritarda destra 4 che taglia sinistra 4 meno meno, ritarda la destra 4 che taglia la sinistra 4 meno meno, 80 sul ponte e destra 3 meno meno attenzione, meno meno attenzione, 50 e sinistra 3 più, sinistra 3 più, in sinistra 3 meno, 3 più in 3 meno, 100, e ritarda destra 3 più sì, ritarda la destra 3 più sì, ritarda destra 3 più sì, 50, e sinistra 4, sinistra 4, 50, sinistra 5, sinistra 5 per destra 3 meno gira, destra 3 meno gira, per ritarda sinistra 3, sinistra 3 per destra 2 gira, sinistra 3 per destra 2 gira, per sinistra 2 gira lunga lunga, sinistra 2 gira lunga lunga, 50 e destra 2 più media, piano, destra 2 più media, 100 e accenno sinistro diventa ritardo a sinistra 3 più lunga apre, accenno a 4 meno media, e destra 4 meno media, 150, accenno sinistro 100 e sinistra 4 più, sinistra 4 più per destra 4 lunga, sinistra 4 più, per destra 4 lunga, per sinistra 3 tra gli alberi in sinistra 4 meno, 3 tra gli alberi in sinistra 4 meno, sinistra 4 meno in sinistra 4, sinistra 4, 50, dosso e destra 2 gira, 30 e destra 4, destra 4, destra 4, 50 e ritardo a destra 3, ritardo a destra 3, per sinistra 2 gira, sinistra 2 gira, destra 3 più lunga, destra uno più gira, sinistra uno più gira, 80 e sinistra tre più, sinistra tre più per destra tre meno gira, destra tre meno gira, attenzione, 100 e accenno destro, 60 e sinistra quattro meno, 30 e destra uno sul ponte, sinistra quattro meno, 30 e destra uno sul ponte, 30 e sinistra due gira, sinistra due gira, 50 e destra quattro, destra quattro 30 e sinistra quattro lunga, sinistra quattro lunga e sinistra tre più, sinistra tre più per destra tre media, piano, destra tre media per sinistra tre, minchia la gomma, per ritardo a destra uno gira, ritardo a destra uno gira, 80 e sinistra tre più, sinistra tre più 30 e destra due più gira sul ponte, destra due più gira sul ponte, per sinistra tre meno gira no, sinistra tre meno gira no, 30, avremo una gomma, sinistra due per destra due gira, destra due gira, per sinistra uno gira, sinistra uno gira, 50 e destra tre lunga, destra tre lunga, in ritardo a destra due, ritardo a destra due per sinistra quattro, destra due, per sinistra 4, 100 e sinistra 5, 30 e sinistra tre gira, 60 fine.